Salve a tutti ragazzi e bentornati su... Quedo su server 2 con un gioco interessante e innovativo Oh, molto innovativa, siamo io e il buon Sinergo Lo vedete davanti a me che è zompetta allegramente Vediamo un po' se riusciamo a recuperarlo e a non farci ammazzare Questa cosa è difficile Io sono bilanciato come armamentario, non so tu E io sono... mi sono buttato sulla rapidità Dove che sei? Ti ho perso, merda, dove cazzo sei andato? Dietro, sto vicino a te, sto vicino a te Mi lasciate solo Oh, oh, a destra, a destra, a destra Ce n'è uno, eccolo Mori Colpo alla testa Ci sei Oh, bene, bene, andiamo avanti Un altro Ti ho perso, porco demonio E sono due, dove sei? Ok, ci sono Madonna, mi sono cagato addosso Occhio, occhio qua sotto Che cazzo è sto coso? Mi sono cagato addosso, è uscito da sottoterra No! Sei morto, no? Non morì Eh, sono morto purtroppo Ma questo è un deathmatch a squadra e non dovremmo morire per facilitare la nostra squadra Ho fatto un assist però, quindi ho ammazzato un tipo brutto Oh, quello mi ha fatto cagare sotto Ok Dove sei? Eh, va a te la pesca dove sono? Mi sto Mi sto muovendo su dei container Che cazzo? Ho una cosa che, non so Sono su un supporto io Dove sei? Su un supporto aereo, sto dando supporto aereo Però non c'è nessuno qui sotto A me mi stanno andando su un supporto aereo No, aspetta Stanno a mettere in culo dall'alto Aspetta No, quello è amico Eh, non mi fa vedere Non mi fa vedere Catroia Non esco, è morto Hanno già imparato dove si può camperare Quei pochi posti dove si può camperare li stanno tutti a memoria Eh, la problematica è quella che Oi, oi Dov'è che sei? Oh, ma dove cazzo sono i nemici? Oh, ma è possibile che non li trovo più? No, non trovo nessuno Eccola, uno l'ho trovato Ok, ho trovato uno ma me l'hanno rubato Porca miseria Dei corpi a terra mi cago sempre sotto Ok, è morto Vabbè, fino a quando non ci abituiamo ai ragdoll? Ah, alle orecchie li ho sparato Ok, ecco di qua Oh, oh, ci stanno sparando L'abbiamo vinto Vittoria, così, a muzzo Vedete come si vince? Così, entri Ma io ho fatto tipo tre uccisioni No, vabbè, ma è perché siamo entrati in una partita già fatta Oh, ci facciamo anche la prossima allora Creeper Headshot, hai fatto tu l'ultima Ah, l'ho fatta io con l'uccisione, bene Non credevo di averla fatta io Sì, sì, abbiamo fatto, io ho fatto tre a zero morti Tu hai due a tre Sì, sto pure usando il gamepad però Eh, ma non vale I seguenti oggetti dell'assenato sono scaduti Fotte sega, non ce li metti Dai, madonna, nuovi oggetti Apri, apri questa cosa Che cazzo? Intanto vi diamo medaglie E va bene, adesso stacchiamo Oh, siamo sempre su Call of Duty Advanced Warfare Questo gioco che vogliamo proporvi Perché è bello È bello e non lo fa nessuno soprattutto Lo facciamo solo noi Lo facciamo solo noi No, penso che questo gioco lo faranno in tanti quest'anno Perché per una volta è divertente Quindi Io prendo i muretti in faccia, non so tu Questo già campera Guarda quanto cazzo campera questo Camperò insieme a lui, guarda Ho un Esentex Non farti trascinare in questa disputa morale Ah, ma guarda quel coglione di merda Quel coglione di merda che stava camperando E non mi ha dato supporto Ecco, ti ti vedo Sta mappa la conosco 0.0 proprio Anch'io, però è molto bella e lagga poco Quindi mi piace Oh, ma il fogo è molto carino Vero, sì Ah, muori puttana Dai, muoviamoci insieme per quello che si può Donna, sono usciti in pre-fire Vieni con me, vieni Sto messo malissimo Ok, sono di nuovo online Lo vedo, vedo, è strada in basso Sta per uscire da qui No, madonna mi ha fucilato al volo Stronzo maledetto No, merda Oh, l'ho menato, madonna Porca troia C'ho l'UAB disponibile però Ok, c'ho l'UAB Ok, un altro di qua Merda Nooo Madonna, ho fatto una strage Aiuto, aiuto, aiuto Dove sei? Dietro di te Aiutami un attimo A destra ce ne sono un paio Bella Un altro UAB c'ho Però lo metto online dopo Ok, questo è andato Avrà finito l'UAB? Oh, cazzo Cazzo, ma perché ho cambiato arma? No, ma non volevo cambiare arma Che cazzo c'ho di fucile qua? Madonna Ho cambiato arma Non volevo cambiare arma io Eh, giustamente Non mi ricordo manco Che Quando ho cambiato arma Porca troia Vabbè, lancio l'UAB Ok Uno di fronte C'ho uno di fronte Ok, vieni con me Stanno tutti qua, stanno Eh, lo so Io volevo prenderli da fuori però No, occhio Perché non mi segui? Certo che ti ho seguito Come no? Mi hanno incurato però Perché tu non mi difendevi? Stavo arrivando A destra, a destra tua Ti sto dietro Madonna Dove, dove? No, non c'era un cazzo a destra mia No, c'è, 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 c'è Eccolo È zombato, è zombato Ce l'ho sotto Dove cazzo vai? Perché non mi ascolti? Ce l'ho sulla mappa Guardala la porca puttana di mappa Devi morire puttana No, vaffanculo Da dietro mi hanno ingaprettato Ho paura Oh, merda Mi hanno sparato una bomba all'interno Fottiti No, mi hanno sparato da dietro Tanto io sto a 11 e sto in testa Tu sei il cazzo No, vaffanculo Lo terzo ma Oh, ce n'è questo uno qua Vieni L'ho perso Che cazzo è? Oh, vaffanculo Questo sta correndo come una lepre Ce n'è uno qua Ce n'è uno qua No Ti vedo Merda, vieni No, ma c'è Preso Stavo vicino a te So, fa un partitone Eh, che coda mi piace in quest'ultimo periodo Oh, oh, oh Chi è che mi spara? Grande Chi è che mi ha salvato la vita? Vabbè, questo ti piace L'hanno fatto bene a sto giro Normale che ti piace Ci sono Sono dietro di te Cazzo, cazzo, cazzo Ce n'è uno Ce n'è uno da qualche parte Ah, merda Che cava Ma che c'ho Ah, c'ho lo scudo Un coglione Non l'ho usato mai Fino a mo' Figo il drone ricognitore Madonna, hanno assegato i tre Bella Oh, eh vabbè Donna come camperava sotto quel pullman Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? Non t'ho visto Eh, non lo so Non so come dirtelo No, cazzo Mi ha sparato in faccia Mi ha sparato Dove cazzo sono? Sono spariti tutti Come ha No, madonna Troppo Troppo veloce Mi ha ammazzato Nooo Come cazzo ha fatto Attraverso un vetro opaco Mi ha visto Maledetto Bella Bella Non so chi cazzo mi abbia aiutato Ma bella Cagato sotto Cagato sotto Ma c'è un sacco di amici Ah, sei tu Mi sono molto cagato sotto Ce n'è uno qui Dove sto io Vieni Arrivo, arrivo Bella Fsegata Nooo Comunque sto facendo una buona partita Ah, cazzo Mi hanno preso da dietro Vabbè Tu con il gamepad Si, sei bravo Ma sei meglio con la tastiera Eh, il problema è che con la tastiera L'effetto del lag del gioco Lo senti molto di più Che preferisco giocare un po' meno a Meno potente Ma meno incazzato Però ti dico A me non lo fa Quindi è una cosa che dovremmo valutare Madonna che ho fatto Ti dico Su sta mappa Non lo sta facendo neanche a me No, cazzo Bestia Baldracca Mignotta No Ok, adesso sto andando Doppia La mappa di prima invece era un inferno Creeper, eh Ci sto dietro Andiamo Io Ormai Faccio Faccio i super salti acrobatici Proprio Proteggo io Proteggo io Chi ci sta qui Credo che Dalla mia visuale Non ci capiranno Un cazzo Ma poco importa Chi è So Sto facendo un delio Non so dove Uavvi nemico No L'uavvi nemico È una cosa brutta Noo Maledetto Ammazzato Ammazzato uno Figlio di una zoccola Ok Madonna Mi sono cagato sotto No Cazzo Avevo cacciato pure lo scudo Dai Creeper Siamo morti insieme Ma è brutto Creeper headshot Però Toglitelo come no Perché a me piace un sacco È più bello Sinergio Dov'è? Sinergio Vorrei La spinta infinita Ricarica Ok Ce n'ho uno qui Dovrebbe uscirmi Da ste parti Merda L'hanno fregato No No Dai cazzo Oggi Mi sto infilando In una porta E poco prima che Sparisco Mi fanno secco No Porca troia Erano troppi Purtroppo Stavolta Siamo stati sconfiggiuti Sì Anche le mie orecchie Sono state sconfitte Però ho fatto un partitone Bella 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 mi è piaciuta Secondo me È un'esperienza da ripetere Alla prossima ragazzi